Una banda di professionisti organizzata e capace di mettere a segno il furto in pochissimi minuti. Nonostante i sistemi di allarme, le barriere davanti alle vetrine e le grida dei vicini, i banditi hanno colpito. E così per la seconda volta in un anno, all'Amorbiato Racing Bike Sport, i ladri sono fuggiti con biciclette del valore di 10.000 euro l'una a Selvazzano, lasciando dietro di sé danni al negozio e le altre bici esposte per altre decine di migliaia di euro. Verso le 3 di notte un furgone ha sfondato la vetrina con la serranda, anche se c'erano i paletti anti-intrusione, hanno divelto tutto e hanno portato via una decina di biciclette. E noi ci siamo anche un po' attrezzati, nel senso allarmi, nebbiogeno, eccetera, eccetera, ma più noi ci attrezziamo, più loro dopo trovano il sistema per entrare lo stesso. La dinamica è simile, altri colpi nel Veneto si sono ripetuti in modo analogo, un furgone lanciato contro le vetrine, il botto e il furto avvenuto in pochi minuti. Tu lavori, ti dai da fare, dopo in 2 minuti ti portano via il sacrificio di tante ore di lavoro e di giorni di lavoro. Noi siamo sempre motivati perché il nostro lavoro ci piace tanto, i nostri clienti ci hanno soddisfazione, i marchi, le aziende lo stesso, però uno si fa anche delle domande perché dice sì, ogni anno mi portano via X euro, 100.000 euro tra danni e valore economico delle biciclette. Io stanotte ho dovuto dormire qua perché non sono riuscito a ripristinare le vetrine perché hanno scardinato tutto, allora uno si fa delle domande, vale la pena, non vale la pena. La forza di volontà e dare un segnale ai clienti e il negozio, poche ore dopo, è già aperto e sistemato. All'interno tutto di nuovo in ordine, biciclette esposte e la parete con i capi d'abbigliamento risistemata, ma l'amarezza è tanta. Cerchiamo di non deludere nessuno, sicuramente questo fa parte anche del nostro DNA, però anche così, sai, arrivare qua, cioè, trovi il lavoro di per sé è sempre difficile. Comunque noi sicuramente non molliamo, però vorremmo lavorare anche in un sistema di sicurezza maggiore.